Olá, queridos irmãos. Ciao cari fratelli, cari ascoltatori. Vedremo oggi la settimana 2 del secondo volume dell'Alimento Quotidiano, cui tema è Amministratori dei Misteri di Dio. E il tema di questa settimana è anche Amministratori dei Misteri di Dio. I versetti che leggeremo sono in 1 Corinzi 4. Solo leggo i due versetti, i due primi versetti, che sono i principali. Così ognuno ci consideri servitori di Cristo e amministratori dei misteri di Cristo. Del resto, quel che si richiede agli amministratori è che ciascuno sia trovato fedele. Oggi vedremo le caratteristiche di un amministratore di Cristo, colui che amministra i misteri di Dio. Vedremo alcuni punti principali. Voglio orientarvi, come questo è un tutorial, voglio dare un'orientazione con riguardo ai punti principali, quello che significa essere un amministratore dei misteri di Dio. Cosa è un amministratore di Cristo? Vedremo alcune caratteristiche degli amministratori. La prima cosa che deve essere capace di sopportare le critiche. Colui che parla prima o poi dovrà sopportare delle critiche. Secondo, badare il parlare per non generare preferenze. E terza, l'amministratore passerà per sofferenze. Dobbiamo essere capaci di passare per le sofferenze. E quarto, un amministratore deve avere l'attitudine di un padre, badare, curare come un padre ai figli. E quinto, un amministratore deve avere un equilibrio emozionale, parlare quello che ha nel cuore, non fare politica. Le 5 caratteristiche che andremo a vedere soltanto un po', perché c'è la limitazione del tempo. Possiamo aiutare un po' i fratelli quando leggerete questa settimana 2 dell'Alimento Quotidiano, volume 2. Questo è un tutorial, non siamo qua per ripetere il messaggio, soltanto per aiutare un po'. Vi consigliamo a leggere tutti i versetti, a leggere tutto il contenuto differente questa settimana. Questo è soltanto un tutorial, questo è soltanto un mappa con i punti principali perché tu possa andare in tutti i punti della settimana. Il contesto dove gli amministratori possono lavorare è nella Chiesa. E la Chiesa, sappiamo, 1 Corinzi rivela questo, che ci sono diversi problemi. E abbiamo la tendenza di soltanto guardare i problemi, di spegnere il fuoco nella Chiesa. Se tu sei nella leadership della Chiesa, sai che molte volte è così. Ma in 1 Corinzi vediamo rivelato la croce di Cristo. Semestre scorso abbiamo visto nel tutorial nell'Alimento Quotidiano Romani, vediamo un rapporto molto grande, ma molte cose che Cristo ha fatto per noi, la sua opera. Ma prima a Corinzi abbiamo in contrasto quei problemi che ci sono nella Chiesa, vediamo ciò che Cristo è, mostra le ricchezze di Cristo. Ad esempio, capitolo 1, versetto 2 mostra Cristo come quello che è per tutti noi invocare. 24 dice che Cristo è la potenza e la sapienza di Dio. Versetto 30 dice che Cristo è la nostra sapienza, giustizia, santificazione e redenzione. 6 punti, sono in tutto 20 punti in 1 Corinzi rivelati per opporsi ai problemi della Chiesa.
Poi non dobbiamo guardare soltanto i problemi, ma come sfruttare Cristo, come applicare la croce di Cristo per cancellare ogni problema della Chiesa. Quindi dobbiamo guardare Cristo, capitolo 2, 2, 8, 2, Lui è il Signore della gloria e la profondezza di Dio. Non possiamo soltanto essere nella superficialità, ma andare alla profondità. 3.11 dice che Cristo è il fondamento dell'edificio di Dio. Tutto deve essere sopra il fondamento. 4.5 mostra che Lui è l'agnello della Pasqua. Poi il capitolo parla che Lui è il pane. E 10 parla che 3, 4, 5 che Lui è il nostro cibo spirituale, la nostra fonte di bevande spirituale. E Cristo è rivelato come la roccia che ci segue. Capitolo 11, 3. Cristo è rivelato come la capo del corpo. E poi mostra, capitolo 12, che Cristo è il proprio corpo. 15 dice che primizia della resurrezione, il secondo uomo, l'ultimo Adamo, lo spirito che dà vita. 20 punti, è meraviglioso. Ma c'è qua un contrasto. Puoi prendere tutto questo come conoscenza oggettiva e così la tua vita non cambierà mai. Quando leggiamo e vediamo la parola, l'obiettivo è che la nostra vita possa cambiare, non soltanto conoscere, ma godere di Cristo. È come un alimento, una bella carne, una bella bistecca, non soltanto conoscere come è fatto le molecole, no, tu vuoi mangiare, prendere, assaggiare la carne, il suo succo. Ma Cristo è qui perché possiamo sfruttare, cambiare la nostra vita, sentire la presenza di Dio, toccato da Dio. Nel capitolo 3, versetto 18, parla che nessuno si inganni se qualcuno tra di voi presume di essere un saggio in questo secolo diventi un pazzo per diventare saggio. Non avere sapienza umana, saggezza umana, ma avere lo scopo di godere di Cristo, conoscere Cristo. Capitolo 3, versetto 21-23 dice che, vediamo che la preferenza, che c'è la preferenza, che nessuno dunque si vanti degli uomini, perché tutto vi appartiene. E ci menziona diversi nomi: Paolo, Apollo, Cefa, il mondo, vita, la morte, le cose presenti, le cose future, tutto è vostro. Non combattere, litigare per preferenze, per questo, quel fratello, quell'altro. No, il nostro essere naturale, la nostra costituzione naturale è una tendenza che abbiamo di preferire l'altro. Tutto ciò che è nella Chiesa, positivo o negativo, tutto è nostro. Tutto è per la nostra crescita, tutto per andare avanti. Dobbiamo ringraziare Dio per tutto, per la Chiesa, per i fratelli che vanno avanti, per il nostro matrimonio, l'amore, il marito, sapendo che Dio nella sua prescienza, nel suo piano, tutto ciò che Lui ci dà è per aiutarci a crescere in vita. Capitolo 4, che è il tema di questa settimana. Adesso entriamo. Qui nel capitolo 4 inizia che cosa ognuno ci consideri servitori di Cristo e amministratori dei misteri di Dio. Amministratori dei misteri di Dio, non ministrare dottrine, ma ministrare Cristo, teorie no. Il nostro obiettivo è ministrare Cristo alle persone, presentare Cristo alle persone affinché questo Cristo possa cambiare la vita delle persone, prima la mia vita e poi delle persone. E questi amministratori dei misteri, questi servitori, sono amministratori dei misteri di Dio. Questo senso di amministratore è la persona. Il ministero è amministrare. La parola greca è oikonomos. E la parola oikonomia
quando spiegheremo la parola economia, economia ha due parti, oikos che vuol dire casa, economia vuol dire legge, la legge della famiglia e della casa. Quindi il fondo della figura qui è quella famiglia con diverse generazioni abitando insieme, il patriarca della casa nelle famiglie di antichità, anche nella Roma antica e nella Grecia antica. Come erano molti nella famiglia, il patriarca aveva molti lavori da fare e faceva come amministratore della casa, c'era lì un amministratore, un economos, o economo in italiano, amministratore, quindi sono tutti sinonimi, quello che curano di tutte le necessità, che devono badare agli altri, che distribuisce ciò che il capo della casa mette i soldi, deve amministrare, comprare vestiti per tutti, devono essere tutti bene vestiti, con cibo, delle medicine, con tutte le cose. Quindi era colui che era su tutte le cose. Questo è un economo familiare, economia familiare. Qual era la sua responsabilità? Fare sicuro le ricchezze, al sicuro le provvigioni, le ricchezze del patriarca, che lui riceveva dal patriarca. Il patriarca dava le sue mani affinché tutti avessero tutto che avevano bisogno. Questa parola poi, più tardi, è stata presa dalla politica dei governi e puoi vedere che tutti nella politica, nelle campagne, dico così perché è molto importante che voi avete un bel concetto di cosa vuol dire economia di Dio, cosa significa economo o economus, quello che amministra. L'economia di un paese durante la pubblicità della politica è il piano economico il più importante, l'economia è il piano del governante, del candidato. E cosa significa l'economia di un paese? È distribuire l'economia, le ricchezze di un paese per tutta la popolazione in modo uguale, affinché le attività economiche possano generare delle ricchezze per tutta la popolazione, affinché i poveri possano arricchire e tutta la popolazione di un modo uguale sia trasferito a tutte le persone. I paesi hanno molta ricchezza, risorse naturali, il suolo, tutte le cose sotto il suolo, tutto deve essere condiviso a tutta la popolazione. Così la casa di Dio, lui ha molte ricchezze nella sua casa. E come dice Efesini 3:8, le ricchezze sono ricchezze insondabili che non finiscono mai di Cristo. E come amministratori siamo quelli che amministrano nella casa di Dio. I mordomi, la nostra responsabilità come amministratori dei misteri di Cristo, servitori, è amministrare, passare questo Cristo affinché tutti i membri della famiglia di Dio possano ricevere e arricchire più sempre in Cristo, più sempre sfruttare a Cristo, godere a Cristo e possano crescere e diventare servitori utili nelle mani del Signore. Questo a principio è la funzione di un amministratore. Noi nella Chiesa dobbiamo essere conosciuti così. Iniziamo adesso i versetti 2, 3 e 4. Dal resto che si richiede all'amministratore, cioè questo prossimo blocco, è che ciascuno sia trovato fedele. A me poi pochissimo importa di essere giudicato da voi o da un tribunale umano, anzi non mi giudico neppure da me stesso.
Infatti non ho coscienza di alcuna colpa, non per questo però giustizia colui che mi giudica il Signore. Perciò non giudicate nulla prima del tempo, finché sia venuto il Signore, il quale manifesterà in luce quello che è nascosto dalle tenebre, manifesterà pensieri del cuore, e allora ciascuno avrà la sua lode a Dio. In modo breve, spiego, è quello che gli amministratori devono essere trovati fedeli. Dio deve poter contare con noi ogni momento, con riguardo a come ti comportiamo, chi ministra la parola, chi è un amministratore dei misteri di Cristo, di Dio, certamente riceverà degli attacchi, sarà delle critiche. Paolo è stato molto criticato anche nelle lettere a Corinzi e gli altri, lui non sopportava più. Noi sappiamo sempre ci saranno persone insoddisfatte, riceveremo degli attacchi, dei rumori, degli attacchi, delle critiche. Non possiamo essere troppo sensibili. Se siamo attaccati o criticati, dobbiamo andare davanti al Signore per vedere se questo è vero. Se è vero, ci ravvediamo. Se non è vero, stiamo in pace, perché chi giudica il Signore andremo un giorno davanti al tribunale di Cristo e Lui metterà ogni cosa in luce. Non possiamo davanti a questo ritornare, ma dobbiamo essere fedeli al Signore. I dettagli poi potete leggere nel mente quotidiano. Questo è lo scopo di questi versetti 2 fino a 5. Versetto 6 al 9, noi vediamo Paolo, versetto 6, ora Paolo applica tutto quello parlato nei capitoli precedenti. Lui vuole spiegare, essere un modello per i Corinzi. Tutto ciò che ho detto applico a me stesso, così tutti dovete applicare anche. Un amministratore del mistero di Cristo, un servitore, non soltanto applicare le parole agli altri, ma deve applicare a se stesso come un esempio. Lui deve praticare la parola. Così questo è per incoraggiare i fratelli a applicare la parola. Versetti seguenti dal 7 al 9, lui parla ai Corinzi, che 7 dice, i fatti che si vantavano, e 9 avevano un sentiero che non avevano più bisogno degli apostoli, che avevano già cresciuto ed avevano della conoscenza e non avevano più bisogno degli apostoli. E lui dice che un amministratore, un servitore di Cristo deve essere sicuro, sapere, capitolo 4, 6 fino al 13, mostra che un servitore, un amministratore dei misteri di Cristo soffre molto. Qui lui soffre il rifiuto, non è capito dai fratelli. Alle volte amministriamo, i fratelli ci rifiutano come se non avessero più bisogno da noi. Non abbiamo un'attitudine di vendetta, non di lasciare i fratelli, ma dobbiamo sempre amare i fratelli in cui noi abbiamo aiutato. Dal 10 al 13 abbiamo un contrasto qui. Voi pensiate che siate sapienti, noi siamo pazzi. Siete forti, noi siamo deboli. Voi siete onorati, noi disprezzati. Questa è molta sofferenza per uno che parla la parola. Dall'11 fino a questo momento noi abbiamo appena letto delle emozioni, della mente, rifiuto, non essere capito. All'11 in poi parla di sofferenze fisiche, parla di fame, sete, nudità, di scaffeggiati senza fissa dimora, non avere dove abitare, affaticare, anche lavorare con le proprie mani. Lui prendeva cura della chiesa ai Corinzi, non curavano a Paolo del sostentamento e lui doveva lavorare per poter mangiare. Guarda, versetto 12.
e ingiuriati, benediciamo, perseguitati, sopportiamo, diffamati, esortiamo. Questa attitudine di un amministratore di Cristo deve avere, un servitore. Se non siamo disposti a soffrire, non possiamo servire, perché un ministro di Dio soffrirà. Un po' diverso di quello che abbiamo oggi. Le persone cercano conforto, lusso, ma l'esperienza del Gesù Cristo, degli Apostoli, è molto diversa, molta sofferenza. È questa sofferenza che genera vita. In Romani parla che, in Paolo parla che se in me opera la morte, in voi opera la vita. Senza morte non c'è risurrezione. Se il seme cade nella terra e non muore, non genererà frutto. 13 dice così. Siamo tuttora come le spazzature del mondo, come il rifiuto di tutti. Molte volte anche la situazione presente con i servi di Dio, ma il servo di Dio deve essere disposto a essere rifiutato anche come spazzatura e rifiuto di tutti. Questo è amore. Allora, in queste sofferenze Paolo mostra che era un con il Signore, con Cristo. E nella parte finale, capitolo 4, versetti 14 a 17, Paolo presenta se stesso come padre. Un amministratore deve essere anche un padre. Lui parla di ammonire come figli cari. Vi scrivo queste cose perché se aveste 10.000 precettori in Cristo, non avete però molti padri, perché sono io che vi ho generati in Cristo Gesù. Lui parla che dovevano essere imitatori di Paolo. Caro ascoltatore, dobbiamo essere i padri alle persone, ai fratelli, non chiedere niente in ritorno, un sacrificio, è zelo. Nel versetto 17, appunto per questo vi ho mandato Timoteo, che è mio caro e fedele figlio nel Signore. Lui generava figli, dobbiamo essere così come i padri. L'ultimo 18 a 21 mostra un apostolo equilibrato nell'aspetto emozionale e autentico. Lui parla qui, 18, ora alcuni sono gonfiati di orgoglio, come se io non dovessi più venire da voi, ma se il Signore vorrà mi richiederà presto da voi. E conosceranno il parlare, ma la potenza di coloro che sono gonfiati. Non soltanto la parola, ma voglio vedere la potenza che avete, perché il regno di Dio non consiste in parole, ma in potenza. Che volete? Qui Paolo è arrabbiato. Che venga da voi con la verga? Qui mostra l'equilibrio di Paolo. Pensiamo che gli uomini di Dio non possono essere arrabbiati. Non si è arrabbiato forse? Perché non è lo spirito. Anche Gesù si è arrabbiato quando è buttato via i commercianti del Tempio. Che venga da voi con la verga, nella stessa ora l'emozionale viene, o con amore, con spirito di mansuetudine. Dobbiamo vivere nello spirito, equilibrio, essere autentico. Quando sono arrabbiato, sono veramente arrabbiato, non politico, ma con mansuetudine, come un padre. Queste sono le caratteristiche di un amministratore. I dettagli potete leggere nell'alimento quotidiano, nelle pagine di ogni giorno della settimana. Che tutti voi potete essere benedetti da Dio e servitori e amministratori dei misteri di Dio, e che il Signore possa essere felice della vostra opera.